Abbiamo iniziato questa maratona, la discussione del nuovo piano sociosanitario 2019-2023, che dopo la riforma della sanità, la legge 19, completa quel percorso di trasformazione della sanità veneta e la programmazione per i prossimi 5 anni. Una sfida importantissima che vede al proprio interno della programmazione il tema centrale, l'autonomia del Veneto, la necessità che il Veneto possa decidere di mantenere e di migliorare sempre più il proprio sistema sociosanitario, facendo conto su quello che è non solo una programmazione pratica e di risorse, ma anche una programmazione del personale, della formazione in ambito sanitario. La cosa che ad esempio ho portato a conoscenza è quella che da uno studio determinato dalla Ca' Foscari il Veneto ogni anno perde circa 78 euro pro capite sui costi standard nazionali, ovvero oltre 300 milioni di euro che ogni anno mancano nel sistema sanitario veneto. L'autonomia potrà darci anche questo. Un piano che ci preoccupa molto perché è in netta discontinuità rispetto a quello precedente. Sia per quello che riguarda l'organizzazione ospedaliera, vengono introdotte delle novità che non ci convincono e di cui non riusciamo a capire le conseguenze, soprattutto per l'organizzazione degli ospedali territoriali, i cosiddetti SPOC, che vengono accentrati notevolmente nell'ospedale hub. E poi anche tutta l'organizzazione del territorio non ci convince. I distretti hanno sostituito il riferimento che tutti noi abbiamo, che sono i medici di medicina generale, e non riusciamo a capire perché vengono smantellate le medicine di gruppo integrate, che servono come punto di riferimento per 700.000 cittadine e che erano la vera novità del modello di integrazione sociosanitaria. Quindi una serie di conseguenze in discontinuità rispetto al piano precedente che ci preoccupano molto, che siamo qui per esaminare. Richiamo poi il grande tema della non autosufficienza, manca la riforma delle IPAB, manca personale, non sono stati introdotti dei provvedimenti che appunto diano delle risposte alla carenza di personale, soprattutto nel territorio, soprattutto per i minori, per la psichiatria, per i livelli educativi che invece vanno preservati perché il modello veneto è quello dell'integrazione sociosanitaria. Quindi sarà battaglia vera in Consiglio per riportare al meglio il nostro intervento costruttivo e per dare risposte significative alla popolazione veneta.